Chi l'ha? Non si rudela? Ho detto chi l'ha? Si rudela, si rudela, chi la brotte, chi la bella, chi la d'or, chi la darzette? Chi la bella un'assidente. Ah, lo savi, eh? Chi l'ha che ha un bella un'assidente? Che cosa parla? Che cosa parla? Che si bella, bene. Chi la mastra? Chi la rpiata? Chi la rdusca per una salata? Chi la giosta? Chi la ratta? Chi la onesta? Chi curata? Chi la lerga? Chi la stratta? Chi la sporca? Chi la natta? Chi la penna? Chi la muda? Chi la cuerta? Chi la nuda? Chi la scossa? Chi la sterza? Chi la pure? Chi la lersa? Chi la balsa? Chi la amera? Chi la scura? Chi la cere? Chi la vece? Chi la nuova? Chi la spremia? Chi la droga? Chi la chelda? Chi la sle? Chi la sena? Chi la impster? Chi la stemma? Chi la snoba? Chi l'impresti? chi è la roba, chi è l'artir, chi è la stampa, chi è la stampa, chi è la scherza, chi è inattente, chi è la insidia e la violenta, chi è la scorta, chi l'implora, chi la cura e chi l'ignora, chi la steli, chi profecqua, chi la sente, chi la inequa, chi la viva, chi la morte, chi la rassa, chi la smorta, chi la buona, chi la presta, chi la innombra, chi la investa, chi la lessa, chi l'applausi, chi l'ha in fida e vergognosa chi l'ha in crisi, chi è felice cosa? la coscienza la coscienza e spiegare con la rela tu che dai la sere bella